Lire i piedi prima di metterla sul letto Quando è molto freddo un maglioncino più cappotto A dolo Baciala molto, lo faccio Non sgridarla mai neanche per scherzo Quando fai la cacca devi beccare il water Lì hai mancato il water Ah Pippi, ti sto parlando Pippi Non è tanto difficile, era qui Non ha il senso dell'umorismo Accarezzala costantemente Parla e le spiegale tutto Ammala, ammala Ti senti trattata bene Pippi Io sto seguendo la lista alla perfezione Pippi Kanye West Kanye West Oh Pippi delicata Delicata Pippi Dalla patatina contagocce Dal culetto spara palline Nesquik Devo ringraziarti Mi sta insegnando la pazienza Mi sta insegnando la calma Mi sta insegnando la delicatezza Brava Pippi Voglio solo dirti Non deve diventare un'abitudine questa qui Pippi L'hai fatto un'altra volta Per stavolta ti perdono di nuovo La prossima volta ti uccido Che ti taglio la testina Che ti taglio la testina La prossima volta che ti fai la cacchina Per fare che ti taglio la testina Che ti taglio la testina E che ti staccuto tutte le gambe E che ti staccuto tutte le gambe Adesso metterò degli effetti sonori A Pippi Ti porto dal parco So che i cani amano la natura Fai la Pippi Vai a fare amicizia Come si chiama? Pippi Pippi Vai da Jimmy Ciao Ciao Pippi Ciao Jimmy Pippi è il nostro ultimo giorno insieme Non so Pippi Guarda che riusciremo a vederci ugualmente Tra dieci minuti arriva la mamma Tra quanto sei qua? Quattro minuti Ok Pippi probabilmente soffre di sindrome di Stoccolma Pippi Fai la Pippi Ho un regalo per te Ho preparato una sorpresa Pippi Anche Pippi ti ha fatto una sorpresa, mamma. Ha fatto la cacca. Pippi?